me deve essere questo. Allora, guarda, questo filo di edera che attorciglia tutto il braccio, e dal filo devono uscire delle foglie, le foglie che rappresentano gli ostacoli che una donna deve superare nella sua vita, e ogni volta che supererò un ostacolo mi colorerò questa fogliolina, ma soprattutto dall'ultima foglia voglio che esca una bellissima coda di cavallo. Una coda di cavallo! Sì, amore, una coda di cavallo bionda, Bionda. perché la coda di cavallo rappresenta il galoppo della propria esistenza, e bionda perché prima o poi vorrò tingermi i capelli biondi. Ah, no, ma ci sta, è perfetto. Ma poi quest'immagine della coda di cavallo che esce dalla foglia è poesia. Lo amore, so, è poesia. amore, ma perché il tatuaggio deve avere un significato bellissimo. Giusto, Tu ci hai giusto. pensato al tatuaggio che ti vuoi fare? Certo, amore, certo. Io avevo pensato di tatuarmi qua SpongeBob. Amore, dai, sempre superficiale. Secondo te SpongeBob è superficiale? Ma guarda che SpongeBob rappresenta la mia anima. Amore, guarda che SpongeBob, cioè io la mattina quando mi sveglio non so se sono SpongeBob o Claudio, e quando scopro di essere Claudio ci rimango male, amore. Amore, ma hai ragione, ma perché tu sei una spugna. Io spugna, più spugna di me non c'è nessuno. Io Tu sei una spugna che deve il assorbire detersivo, il male del mondo per poi tirarlo di nuovo fuori, nel lavandino, catalizzato con la gioia. Mamma mia, amore, bravo. Amore, ma tu come mestiere perché non fai la ricercatrice dei significati dei tatuaggi di merda? Guarda, ci guadagni un sacco di soldi, sei troppo brava, anche a significati. Ma adesso che ci sto pensando bene, SpongeBob può avere un altro significato. Amore, SpongeBob ha 1000 significati, no uno, 1000. Può essere che tu questa spugna la associ alla persona che sta accanto a te, quindi tu devi spremere questa spugna fino all'osso, fino a buttarla via. È come buono, questo significato buono è. Ma questo vuol dire che tu usi me come una spugna da spremere e lanciare quando non ti servirò più. Schifo. Vabbè. In che il primo significato buono era?